Tredicina a Sant'Antonio da Padova, tredicesimo giorno, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O amatissimo Sant'Antonio, che a Padova hai la tua tomba benedetta, guarda con benevolenza alle mie necessità. Parli a Dio per me la tua lingua miracolosa, affinché le mie preghiere siano accolte ed esaudite. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Prega per noi Sant'Antonio di Padova e saremo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Dio Onipotente ed Eterno, che in Sant'Antonio di Padova hai dato al tuo popolo un'insegne predicatore del Vangelo e un patrono dei poveri e dei sofferenti, concedi a noi, per sua intercessione, di seguire i suoi insegnamenti di vita cristiana e di sperimentare nella prova il soccorso della tua misericordia. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.